Amici dell'edicola di Mister Piero Gatto e Salvo Sorci, benvenuti alla seconda puntata dell'edicola e partiamo in differita da questo punto da Marsala. Marsala, ragazzi, si respira un'aria, ma con eccellenza, dai. Questo è un super campo, un super posto dove veramente dovrebbe respirare assolutamente altre categorie. Però in attesa, diciamo, di quello che sarà questa partita di cui parleremo più avanti, e di dare la linea allo studio, io direi due parole a questo punto sulla partita che tu hai visto sabato, mister. Che ci siamo, facciamo un collegamento nel collegamento ancora. E quindi ci vuoi raccontare com'è stata questo... Ieri sei stata a Salemi a vedere Dattilo Alcamo. Alcamo Dattilo, scusa. Sì. Ora statemi a sentire, perché non mi ripeterò più. Ho visto intanto un Alcamo che incomincia a organizzarsi per questo campionato, quindi è incominciato un po' in ritardo e quindi magari piano piano stenterà un po' a tenere il passo di qualcuno che magari si è preparato prima. Un Dattilo al contrario che mi aspettavo qualcosa di più perché visto il risultato contro il Campofranco, che arrivato a questo punto non so quanto è stato bravo il Dattilo o quanto sono i demeriti del Campofranco, perché il Dattilo visto ieri mi preoccupa. Ti giuro che ti sbatto in galera. Adesso avete capito? Anche l'Alcamo non è che ha fatto una grossissima partita, ecco. Infatti. Ma cosa rispondi a chi dice che per questo Dattilo soltanto Davide Parisi davanti sia veramente troppo esigua come risorsa per una salvezza tranquilla? Dove finisce la terra? Che minchia ci guardi? Io amo Davide Parisi, però Davide deve calarsi nel campionato d'eccellenza, è entrato nel secondo tempo perché so che aveva avuto un problema di lavoro, ha fatto tardi, quindi già è stato utilizzato nel secondo tempo e comunque ha fatto una partita a sé. In eccellenza bisogna fare qualcosa in più e quindi lo dico agli amici di Dattilo, lo dico a Davide, lo dico al mister, quindi stiamo attenti perché il campionato d'eccellenza fa male. In Italia c'è qualcosa che non va. In Italia c'è qualcosa che non va. Ma una cosa, ce la può fare questo Alcamo ad essere per una volta, anzi per la seconda volta consecutiva, stavolta centrare l'obiettivo del salto di categoria? L'Alcamo comunque sarà come sempre una delle protagoniste perché il blasone dell'Alcamo fa partita a sé. Riesce sempre a costruire una squadra che può fare male a tutti. Arrivare fino alla fine come primatista ho i miei dubbi, ci sono squadre più attrezzate anche a livello economico. Sì. Per ora ad Alcamo c'è qualche problemino, ancora il campo non l'hanno aggiustato, bisogna vedere ancora qualche cosetta, comunque di sicuro sarà un Alcamo che dirà la sua fino alla fine. Abbiamo raccolto Mister Talluto. Fammi entrare, porca miseria. Finita adesso, Momo. Guarda, è ancora sudato, guarda qua. Stressato, si vede, stressato, una partita comunque sia piena di tensioni. Adesso vogliamo una tua opinione. Lo sai, noi non vogliamo cose politiche, vogliamo qualcosa di concreto e tu sei uno bello concreto. È la verità. Come è andata sta partita? È andata come l'avevi programmata? Guarda, sapevamo che oggi era una partita difficilissima perché il Marsala non lo sto scoprendo io, quindi era una partita che potevamo perdere, potevamo vincere, abbiamo avuto le nostre occasioni, loro hanno avuto le loro, però alla fine il pareggio penso che sia il risultato più giusto. Minchia ci guardate! Allora, c'è stato pronti via i primi 20 minuti un Concialdi contro tutti. Io non mi spiego come mai Angelo non ha preso provvedimenti a fare martellare, ucciderlo, perché guarda, era devastante e da lì comunque è venuto fuori il vostro gol. Proprio voi sulla catena di destra eravate veramente devastanti. Poi cosa è successo? È successo che viene fuori anche la squadra avversaria, voglio dire, il Marsala è un'ottima squadra, è la squadra accreditata a vincere il campionato, quindi è normale che ci possa mettere sotto, ci ha messo anche un po' sotto, è giusto ammetterlo, però penso che alla fine la squadra ha reagito
ha creato delle palle gol, non ultima quella di Concialdi che ha sbagliato. Cosa ha combinato? Non so come. Cioè, voi non sapete quello che proprio veramente ha fatto sedere tutti, compreso tipo il guardaline si è seduto e l'ha sparato alle stelle. Ci sta che si sbaglia, voglio dire, Pierino oggi si è sacrificato, tutta la squadra si è sacrificata alla grande, quindi non posso che fare un applauso ai ragazzi per come hanno interpretato la gara, e ripeto, era una partita aperta. Mi auguravo che fosse una bella partita prima del match, è stata penso una bella partita per chi l'ha vista, dove ci sono state occasioni da una parte e dall'altra. La squadra è stata costruita per fare un buon campionato, intanto per salvarci al più presto possibile perché siamo una matricola, non dimentichiamolo. Però penso che questa squadra abbia delle potenzialità che alla fine e alla lunga possa recitare un ruolo importante in questo campionato. Io mi auguro di questo. E con un cortese in più. A me un po' il Marsala mi ha deluso. Un poco. Ripeto, il risultato positivo contro un'ottima squadra. Allora, una cosa però veloce, sono più i meriti vostri o i demeriti del Marsala di questo risultato? Secco. No, non hai chance. È qua. Noi ti vogliamo bene, ma noi siamo l'edicola per questo. Voi siete cattivi. Voi siete cattivi. Guarda, io posso dire che la mia squadra ha fatto tutto quello che ci siamo detti in settimana. La gara è stata preparata così, sulle ripartenze, l'abbiamo fatte bene e ripeto, oggi potevamo come perdere la partita, come la potevamo vincere. Abbiamo fatto rilassare Talluto, ora è più sereno. Ci siete riusciti. Hai visto? Ci siamo riusciti. Ora... Dovete venire più spesso. Ospite super VIP, che più VIP di così non si può, perché noi ne parliamo sempre e sempre bene, perché forse noi ci vogliamo più bene di tutti a lui, pure più di quanto gliene vogliono a Marsala, Matteo Gerardi. Io in panchina con Matteo Gerardi. Che vedi che coppia allenatori. Siamo seduti in panchina, nella panchina del Marsala, lui, Matteo Gerardi e Piero Gatto. Dai. Volevo partire dalla fine. I ragazzi sono avvicinati a fine della partita, i ragazzi del Marsala sotto la curva, e la curva gli ha consigliato di impegnatevi di più perché questa maglia vale più di queste prestazioni come quella di oggi. Io ti lascio la parola per commentare. E hanno perfettamente ragione, perché soprattutto per il risultato, perché per la prestazione alla fine non posso rimproverare tanto alla nostra squadra, perché hanno giocato, hanno corso, hanno sbagliato diversi gol e di fronte c'era un grande Ribera, perché dobbiamo ammettere che Ribera è una bella squadra di categoria, costruita bene, e quindi può dire la sua anche in questo campionato. Guarda, bisogna ammettere anche che allora, a me non piace parlare di sfortuna, io non ci credo nella sfortuna, perché io sono sempre per il lavoro alla fine paga sempre, però bisogna ammettere, perché quando alla fine Messina sbaglia quel gol io do una randellata a Messina, perché io non dico che è sfortuna, perché Fabio Messina quei gol non li sbaglia. Dobbiamo analizzare bene questa partita. Abbiamo visto a sprazzi un buon Marsala, però abbiamo visto molto spesso un Marsala che è disposto non tanto bene in alcune fasi del gioco, specialmente nella seconda metà del secondo tempo, dove la squadra era divisa in due tronconi, 4-5 elementi in avanti e 4 dietro. In mezzo al campo non c'era nessuna fantasia, non c'era nessuna iniziativa e tutte le azioni iniziavano dalla linea difensiva. Quando i bambini fanno "Oh, che meraviglia", un'analisi tecnica che mette in difficoltà. Comunque il Marsala ai punti, a mio avviso, poteva vincere la partita, perché ha avuto nettamente più palle gol rispetto a Ribera, quindi questo non la chiamo sfortuna, la chiamo bisogna lavorare, rimboccarsi le maniche, mettersi con la testa bella concentrata e cercare di sbloccare i calciatori che abbiamo, uno su tutti, come abbiamo detto, Fabio Messina, che nel suo, diciamo, punto di forza, che è il colpo di testa, non può sbagliare questo gol al 90°. È vero. Sarà proprio per questo, questa maglia, però l'ultima cosa, Matteo, pesa più delle altre, perché tu hai allenato tante altre squadre, sei stato in dirigenza di tante squadre, questa maglia pesa di più. È vero, pesa di più, anche perché c'ha una storia, nasce nel 1912,
sarà 40 campionati di Serie C, quindi è normale che chi gioca a Marsala tipo deve dimostrare sempre. Ecco, i tifosi non sono mai contenti, vedete voi anche il pubblico. In eccellenza non penso che vediamo le 1000, le 1200, qua se andiamo bene sono pure 3-4 mila presenze. Quindi è un campo difficile, una maglia pesante e noi dobbiamo cercare di onorarla fino alla fine. È la terza volta che me lo dici. No? La testata. Grazie per la testata. Comunque è un grande in bocca al lupo perché è un gran lavoratore, ma è un amico, e sa che dovrà continuare a lavorare soprattutto per portare questo grosso Marsala, centro e questo Marsala in alto nelle zone che meritano. Dovete levarvi dalle scatole, ma non vi vogliamo in eccellenza, bene, dovete andare. Allora, l'abbiamo detto in diretta radiofonica per chi ci ha visto, intanto ringraziamo chi ci ha sentito, perdonatevi, ormai chi ci ha visto, perché noi siamo figli di altro mezzo di comunicazione, figli di altro mezzo di comunicazione. Intanto ringraziamo veramente il meraviglioso e magnifico Peppe Caruso, la sua splendida famiglia che ci hanno ospitato, che ci hanno fatto mangiare le lasagne proprio da leccarci i baffi. Però andiamo adesso a parlare del Marsala, Piero, tirando le fila della partita perché non l'ha vista. Ecco, tu mi correggi se sbaglio. Io parlo della Ribera e tu parli del Marsala. Intanto ti prendi questo onere. In Ribera io ho visto una squadra che mi ha ricordato il proprio allenatore, cioè Talluto. Ho visto una squadra ordinata, una squadra grintosa, una squadra che sapeva di voler fare una determinata partita e l'ha fatta. Una squadra che ha lavorato benissimo con la linea difensiva, corta tra i reparti, tutti gli uomini in fase difensiva dietro la linea della palla. E ho visto un grande carattere perché comunque sia una neopromossa, perché sempre una neopromossa è andata a Marsala e si è andata a prendere un bel punto, rischiando anche di vincere la partita. Sbaglio? Marsala che comunque ha tanto da recriminare, perché diciamo che come abbiamo già detto nelle interviste e nei video che ci andiamo a ripetere, ha giocato ordinatamente a fase alterne, ha alternato delle fasi discrete di un gioco, di una dislocazione equilibrata in campo gradevole, e delle fasi di gioco dove la squadra è sembrata pessima, lì per caso. Pessima. Per caso. Occuparsi di Fabio Messina come l'unico artefice di questa non vittoria mi sembra esagerato. Poi voglio dire, una squadra che senza palla ha problemi a muoversi, Piero, perché non sanno dove andare a occupare lo spazio, perché una squadra che non occupava lo spazio, una voragine in mezzo al campo impressionante, un centrocampo non riesce a servire le punte e a accompagnare mai l'azione, due esterni, il primo Mento che è stato nel primo tempo straordinario, il secondo tempo non è esistito, cioè convitto si è visto e poi non si è visto più. Dico, onestamente dico, se uno deve sperare che adesso che arriva Filippo Pirrotta che canta e porta la croce, mi sembra un po' poco per vincere il campionato. Staremo a vedere, secondo me io andrei cauto nel dare giudizi un po'. No, perché io parlo di quello che ho visto oggi e soprattutto ho visto che se nella giocata in mezzo al campo, perché poi giustamente ognuno si guarda i ruoli che occupa, poi cioè, c'era Giardina che faceva sembrare Antonioni, i video di Antonioni, quelli video di Usain Bolt, perché di una lentezza di pensiero impressionante, Piero. È vero, è vero. E comunque vedrete che fino alla fine il Marsala sarà quello che si giocherà il campionato e il Ribera sarà anche lì, Finalmente siamo ritornati nei nostri studi. No, Piero, è stata una traversata incredibile. C'era un traffico per strada. Cioè, siamo arrivati addirittura il lunedì mattina. Ma cioè, è impressionante. Siamo arrivati. Quando mai. Grazie Talluto che ci ha invitato ufficialmente ad assistere
A Ribera, pranzo, dormite, ne abbracciamo. Ciccio, ma non è che pranzo significa a pasta con pomodoro. No, perché non veniamo, non ha senso. Noi ci mettiamo sempre con i dirigenti. Per ricordarvi quello che è successo, Alcamo Dattilo 2-0, Campofranco Parma Valle 1-1, Mazzara San Cataldese 2-0, Monreale Mussomeli il sapiente sta la classifica 0-1, Paceco Riviera Marmi 2-3, San Giovanni Gemini Pro Favara 3-1, Serra di Falco Camarat 1-2, Marsala Ribera 1-1, ma già ve l'abbiamo raccontato in diretta. È uscito un comunicato da parte della società Campofranco che raccontava di situazioni strane avvenute prima dell'inizio della gara per l'ingresso di alcuni dirigenti e supporters palermitani dentro lo stadio di Casteltermini. Sì. Ma che successe? Dico, tutto il rispetto, allora, perché che è successo? Io la cosa che mi riflettevo, perché allora gli allenatori, la società, le società si preparano la partita, gli allenamenti, con che modo lo gioca, ma poi i problemi non è che sono in campo, i problemi sono sempre fuori dal campo, che non c'entra niente con il calcio. Non c'entra niente. Cioè, cose proprio assurde. Sicuro in quest'ordine di servizio ci sono segnati tutti quelli che hanno lavorato qui il 6 gennaio del 75? C'è una cosa per gli accrediti, tu me ne fai trasere 10, te ne fai appena venire, no, non pagano, pagano pure i picceri, frasi che si dicono. Ma allora dico una cosa, perché la federazione, io mi piglio sempre con la federazione, non fa una regola? Proprio una regola. Ma che deve fare? Allora, ma che deve fare? Ma Piero, ma guarda. Alle squadre ospitanti vanno 40 accrediti con i giocatori, i dirigenti, complici, cioè tutti possono entrare 40 persone. Ma 40 sono tanti. Ora, gli accrediti, il Campofranco ha dato gli accrediti come si fa sempre, anche perché ciao Campofranco, quindi lì l'ospitalità è eccezionale, come sempre sono stati fatti gli accrediti come si fa sempre. Cosa è successo? Che praticamente ancora prima di aprire le porte già c'erano 20 della Palma seduti nel reparto ospiti. Arriva la ragazza che era addetta agli accrediti, cercava, ma non c'è nulla della Palma, è andata, ha visto che erano già tutti dentro, ha detto scusate, ma a voi chi vi ha fatto entrare? Siamo entrati dal campo, mi date i nomi che controllo la lista, e questa lista è sparita. Certo, come no, dalla mattina a tutta la notte. La notte? La ragazza giustamente si è un po' innervosita e quindi sono cose che dispiacciono, ma che non c'entra niente con il calcio. Allora, ragazzi, chi segue le squadre, per cortesia, aiutate il calcio a non far nascere storie di scopi, perché poi vedi, ora cosa succede? Appena si compra il romano, cose stupide tra due società bellissime, amiche, e che comunque hanno dato vita a uno spettacolo calcistico giusto. E intanto questa Parma Valle, che quando si trova sempre in inferiorità numerica poi accende la lampadina, me la spieghi? Infatti io perché non riesco a capire? Io ho assistito agli allenamenti della Parma, infatti Andrea in 10 si allena. Lui fa, no, 10, perché in 10 noi facciamo gol. Comunque c'è stato come ci si aspettava, un buon Campofranco che allora nell'arco dei 90 minuti il pareggio ci sta bene, però per come si era messa la partita il Campofranco ci sta stretto, perché erano riusciti a passare in vantaggio, c'era la superiorità numerica, diciamo che riuscivano a tamponare bene, quindi diciamo che i 3 punti hanno rischiato di fare il 2-0 con Polito, quindi allora il pari alla fine è giusto, però il Campofranco recrimina il fatto che porca miseria era fatta, ma dico infatti e rimane l'amaro in bocca. Ma questa squadra è figlia ancora di Mutolo o ci si è visto qualcosa del giudice? 6 gennaio 1975!
No, del giudice. Lo del devo giudice- fare questa domanda o no? Dai, che ne so, magari ci sono allenatori che in una settimana danno la scuola. che ne so. Del giudice sicuramente ha trasferito un po' di serenità perché è una persona che ha portato un po' di serenità, è tranquillo. Non lo so, io non lo conosco. È tranquillo. non No, lo io so. non lo conosco. A piacere del giudice Piero Gatto, Salvo Soci. Non ho avuto il piacere, Però no? ha Non so chi sia. trasferito un po' di serenità. La squadra comunque ha nel DNA il giocare al calcio, quindi i meriti vanno sì a Mutolo, ma vanno anche a il mister dello scorso anno, Restivo! a Restivo, non dimentichiamolo, il lavoro che ha fatto Restivo, il lavoro che ha fatto Mutolo e i tifosi. E ritorna il Ritorna. pubblico, no? Ritorna il pubblico perché veramente ci mancava, giustamente adesso è calcio vero. 18 luglio 1968. La Palma Con Giuseppe Cerro in panchina. Giuseppe Cerro in panchina, grande Giuseppe, ho visto l'intervista. Esordista. Guarda, veramente, infatti hanno dovuto mettere la telecamera molto indietro perché non rientravano in quel quadrato. Perché È un amico, come ma- siamo stretti. Comunque, complimenti a Giuseppe che è un ragazzo ha provato Una persona meravigliosa. l'emozione della panchina in eccellenza, poi è un ragazzo che si prepara e quindi bravo, si vede che il gioco è a differenza di quello che abbiamo visto noi in queste ultime due partite. Si è vista una Parma e un Campofranco dislocata bene, messe bene in campo, due squadre di Ma eccellenza. io non lo metto in dubbio. Che comunque si vede che c'è un lavoro fatto con cervello. Ovviamente non è quello che ci aspettiamo ancora dalla Palmomel, perché la Palmomel che noi vogliamo vedere deve essere una corazzata, capicchie, pietto pure e palomme, come dicono altri. Ma Carioto, Chi è? si è saputo, ho sentito questo, è arrivato questo soffio di primavera. Ma ancora non c'è niente. Dopo diamo questa notizia che Non l'hanno soffio di primavera. dovrebbe esserci questa. Se lo diamo noi le notizie bombe. Anche che perché deve può essere che appena noi la diamo già si sa, quindi Carioto dovrebbe essere Un giocatore della un Parma. giocatore della Parma. E che significa? Ma perché la vostra che significa? Lascia ben sperare questo Campofranco che non è quello che si è visto contro il Dattilo, che aveva non dei problemi di gioco come si è visto, ma aveva dei problemi Approccio? sì, Approccio caratteriale? di approccio caratteriale. Quindi ieri si è visto un altro Campofranco, speriamo che si continua così e sicuramente si ripeterà di nuovo il Campofranco bello degli altri anni. Ma volevo, proseguendo perché penso che questa partita alla fine tipo la querela l'abbiamo sfatata. Questo Mazzara è una squadra che può lottare per le zone di vertice? Oppure no? Perché dico, cioè, questa vittoria è importante perché la San Cataldese forse è uno degli attacchi più pericolosi di questo campionato perché Brunello Coco. Però il Mazzara ha 6 punti in questo momento. E dico, sono solo 2 partite, Piero. No, vabbè. Però a questo punto bisogna chiedersi. Sicuramente hanno fatto più punti di quelli che hanno fatto l'intero girone di andata l'anno scorso. Perché Allora, è successo. partire bene è Aiuta. importante. Ricordiamo che l'anno scorso, la scorsa stagione, Con l'imperatore Brucculeri. ma no, non era questo il Ho filo, Chi Minh. non era questo il No, mio filo del discorso. Il Mazzara non è il Mazzara è una piazza che ha fame di calcio e quindi sicuramente se piglierà questa volata, questa partenza da sprint, sicuramente cosa succede? La riesce a che portare. quella è una piazza ambiziosa. Subentra l'entusiasmo del paese, si riempie lo stadio, incomincia a venire un po' di soldi e allora il Mazzara potrebbe diventare pericolosa. Quindi stiamo attenti a questo avvio del Mazzara che potrebbe... Perché dico, in nastri di partenza non era segnalata come no, diciamo, una protagonista accreditata alla vittoria. Però sai, come si dice, mangiando, viene un petetto, quindi il Mazzara è un cliente pericoloso. Ricordiamo che però la prossima partita giocherà a Marsala perché E quindi giocherà a Marsala, quindi giocherà in casa, però a Marsala, per un problema di campo che hanno ancora che ogni ma poi sono sempre gli stessi. E questa cosa non viene al momento giusto perché io secondo me
i dirigenti dovrebbero fare in modo, non lo so, di giocare a Menzascia dalla piazza di Mazzara, perché dare non proprio a Marsala, dico. Non approfittare di questa partenza sprint, perché una vittoria o proprio domenica sarebbe portare a nome, superare una diretta possibile avversaria, invece così ci diamo un assist a un Marsala che comunque è lì. E questa San Cataldese è carne e pesce, come combinate? Salvezza tranquilla. La San Cataldese secondo me la salvezza se la... Anche perché visto... Ieri comunque non ha demeritato, perché ieri allora il 2-0 sembra, 2-0, ma non è così, perché la San Cataldese purtroppo allora, è andata lì per prendersi il punto, perché era lì messa poi diciamo è rimasta in 10, però non ho capito, se tu li metti 6-5 in mezzo al campo, vabbè, fai un 4-4-1 non cambia niente, se sei andata lì per... non so cosa è successo, però dopo che sono rimasti in 10, lì la partita l'ha fatta il Mazzara e l'è andata a vincere, però non ha demeritato la San Cataldese, quindi questo lascia... Bisogna capire ancora questo Mazzara se è una partenza spinta oppure è favorita da un calendario che gli sorride. Gli sorride, quindi Vediamo. ai posteri l'ardua sentenza. Ai poster. Ai poster l'ardua sentenza. Kim? More! Kim? Che samanti, Figli del tubo catodico, ritorniamo con le cambiamo edicole. canale. Cambiamo? No. Chiamo Piccerito, faccio cacciare la papa, non ci voglio. Camuda. Allora, e il mio padre si era creato una canna, proprio una canna quella di pescare, e con la canna andava lì e centrava il bottone, mettendo a colore, dai, colore. Andiamo. No, aspetta, allora, volevo fare il lancio della domanda. Piero, com'è che questo Monreale è riuscito nell'impresa di farsi fare soltanto un gol dal Mussomeli, che è una squadrone accreditato con il grande mister Zorro Sapia? Tu hai detto Sapia. Sapia, insapito. A colori. Dunque, Sapia se ne va. Cioè a 6 punti se ne va, prende il volo. Già subito lui già pensa, chissà che cosa. Rido, ma che... Sapia se ne va. Allora, in intervista a Sapia. Zorro, mister Sapia. Mamma mia. È in testa alla classifica. È in testa alla classifica. Allora, intanto Cioè, mi faccio una scultura di Sapia e me la metto a casa. Bellissimo. Brutto presentimento, lo guardo. Ma come... Allora, Mussomeli in confronto alla diretta avversaria che incontrava, quindi il Monreale, cioè ha come minimo 7 spanne di lontananza e di livello. Ma che succede? Si è giocato a Casteldaccia. E che vuol dire? Scorso. No, non lo diciamo. Ma nessuna delle chi due... segue solo a noi non guarda a nessuno e fate bene perché dico un sacco di cazzate. Seguite noi che noi vi diciamo le cose come stanno. Ha giocato a Casteldaccia. E comunque, allora, questo 1-0, oddio, sempre 0 punta su, è giusto. Però dai ragazzi del Monreale che non possiamo sempre andare a bastonare perché già 1-0 potrebbe anche essere dobbiamo dire tutto a posto? No, lo diciamo dopo tutto a posto, quindi facciamo niente, dai, che sia di buono. Un gran bel casino, sceriffo. Non si lavora bene perché c'è ancora confusione nel campo, il campo piccolo, il Monreale, io mi metto al posto del mister di Russotto perché... No, non lo dire perché sembra che vuoi rubare la panchina poi. No, tienitela, guarda, non ti invidio, guarda, non ti invidio. Io difficilmente c'è qualcuno che invidia Russotto in questo momento perché non lavora bene perché al campo piccolino, troppi giocatori, non si può lavorare così. Bello non lo so, ma certamente grosso. Io ho saputo che non è stata una buona gara, né dall'una neanche dalla parte del Mussomeli, attenzione perché qui ci sono i 6 punti, però io tirerei le orecchie al Mussomeli perché il Mussomeli è una squadra che può ambire a traguardi importanti. Vuole lasciargli un messaggio? Sì. Mussomeli si gode questa testa della classifica, sicuramente magari dovrà rivedere qualcosina perché non è andata bene contro il Monreale. Secondo me i progetti di Sapia ha preso sotto gamba un evento che secondo lui forse era
per cui risparmiarsi. Sì, può essere, ma può in essere. questo campionato d'eccellenza forse Sapia stesso deve capire che Stiamo attenti, cioè, sotto gamba non devi prendere Non si sottovaluta niente. nessuno, neanche il Monreale, che è una squadra di ragazzini che possono, comunque alla fine sono sempre dei bravi giocatori e che devono crescere, e quindi vabbè, a me me l'accollo, Nicola, è deciso così. Noi accolliamo e forza Monreale, perché noi tifiamo Monreale. Tifiamo Monreale perché è una squadra palermitana e veramente vogliamo con tutto il cuore che questa squadra cominci a far vedere qualcosa. Volevo parlare del Paceco. Il Paceco, Pino Barbata. Da quando non ci sei tu, questa squadra ha perso l'entusiasmo. Mi ha chiamato il presidente, dice, ma allora, il presidente ha detto, cioè, no, sai, non ho tempo perché io però è tempo di vendemmia. E quindi su me E io ho già saputo un vino. il vino. Presidente, si è messo l'acquolina e non me lo doveva dire. Non lo doveva dire. Vendemmia non lo doveva dire, come Dattilo sta a Cannoli, adesso Paceco sta a Vino. Quindi il tempo che ci faccio spemere la mattazzare. Anche perché ieri siamo stati a Marsala e ancora siamo pregni di questo aroma che non siamo... Grande Caruso. Intanto grande Peppe Caruso, Grande risalutiamo, famiglia vogliamo Caruso. tantissimo bene, ti amiamo Caruso. tutti. Allora, Riviera Marmi è il vero e unico progetto giovani di questa categoria e su questo non ci piove, penso, perché l'affiliazione con il Trapani Calcio e comunque sia lo sfruttamento, diciamo, e l'utilizzo, anche perché sfruttamento è bruttissimo, l'utilizzo, diciamo, dei giovani della cantera granata da parte di Riviera Marmi è cosa nota e risaputa, ma il Paceco che c'ha dei 4 vecchi volponi in campo, che forse ormai sono alla fine di un percorso. Dico, onestamente si stanno crogiolando un po' troppo su questa esperienza, però ancora i frutti non si sono visti. Io dico solo agli amici di Paceco, attenzione, si è fatto tanto, non ci perdiamo in un bicchiere d'acqua, guardiamo bene le cose come stanno. Avete incontrato il Mussomeli e diciamo che la sconfitta ci sta può tutta. stare. E ieri avete incontrato, comunque vi devo dire, attenzione, avete incontrato una probabile rivelazione di questo campionato, perché Riviera Marmi, come diceva Salvo, ha un'ottima squadra di ragazzi, allenata bene, e quindi... Saluto a Stefano Fericano che è amico di famiglia, soprattutto di mio padre, esperienza bagherese, tra parentesi, infatti, quindi tipo io lo conosco personalmente. Quindi avete visto l'avvio di questi ragazzi che sono terribili, quindi ragazzi, benvenuti in eccellenza, avete dei ragazzi, dei giocatori di esperienza e sanno di che cosa stiamo parlando, però occhio, siamo attenti perché l'eccellenza non è la promozione. Leonardo, ma perché? Amore, mi manchi. Mi manchi. Ma ci guarda Leonardo? Non mi hai chiamato più. Allora se tu ci guardi mi devi chiamare, almeno sappiamo che ci segui. A meno che non voglia fare tipo come... Chi lascia temporaneamente questo mondo fa come Achille, si erge sul monte, quindi a guardare dall'alto quello che accade. Un po' quello che sta facendo Mutolo, perché si guarda all'alto, in questo momento osserva. Mutolo chi? Osserva come una... Mica già non scritta. No, perché non l'avevo nominato. Ciao Corrado, ma quello è a male, quello sarebbe brutale. No, però osserva dall'alto questo calcio. Corrado! Dico, non ti stai perdendo niente, non ti preoccupare. Tutto quello ti vanno allenare, cosa è bellissimo. Vabbè, come contro gli danno la nazionale. Disgraziato. Come Conte ha fatto. Bravo. Adesso gli danno la nazionale di eccellenza. Bravo, la nazionale di eccellenza, acqua pigliata, non c'è Non c'è, no. Allora. Qui mi ritrovo con un cane sciolto. La seta di Falco. No, io credimi, sono triste per David But, cioè Davide Butera al secolo, che è veramente grande tifoso e informatore del calcio sicuro in tutto il territorio italiano, che onestamente soffre come un cane. Sicuramente. Vabbè, dai, però anche perché adesso c'è il Camarat che approfitta di queste due partite, diciamo, alla portata, perché anche il Camarat, come il Mazzara, è stata favorita da un calendario. Ma posso dire una cosa? Non è farina del mio sacco, lo dico prima. C'è stato un collega del grande Renato Maggio,
uno dei personaggi preferiti di Mimmo Bellone. Io ho 2 Renati nel mio cuore, Renato Zero e Renato Maggio. Questa è una frase, rimane nella storia del calcio. Rimane nella storia. Io farò una maglietta, la t-shirt. Perché ormai è storia questa. Farei un murale, ve lo faccio gratis a Cammarate il murales. Ha detto un collega di Renato Maggio che Renato Maggio quando escono i calendari ha un grosso deretano, cioè ha culo. Ma li fa lui i calendari. Non lo so, dovrebbe. Ha visto le stesse cose che ho visto io e a me hanno fatto decisamente impressione. Un suo collega ha detto Renato Maggio ha culo quando escono i calendari. Ma Renato Maggio si fa il calendario. E lui allora va là, la prima partita. Però ora c'è il Ribera, quindi già. Insomma, domenica. No, ma se ne mette 2 sempre, poi una più difficoltosa, poi altre 2. No, ma Renato, ragazzi, Renato non finisce mai di stupirmi. Perché puoi dirmi quello che vuoi, calendario o non calendario, lui comincia, allora sveliamo il segreto di Renato. Lo sveliamo, dai, è giusto ve lo dico, e rimane per gli amici delle dico. Allora, Renato Maggio siamo in pochi. Allora, 5.470 ci avete visto la scorsa puntata. Allora, il segreto di Renato Maggio qual è? Finisce il campionato. Non fa neanche spogliare i ragazzi per farli andare a casa. Non ce n'è incomincia la preparazione. Sì, quindi finisce per dire la domenica e il martedì. Già comincia la preparazione. Quindi lui fa 5 mesi di preparazione. Quindi arriva la prima giornata di campionato. Che i picciotto soffrono. Proprio lui, com'è la prima? Siamo stanchi di questo campionato. Ma ancora va a cominciare. Quanto è pericoloso esattamente? In confronto a cosa? Se il Camarat si salva, è un miracolo. Sì. È un miracolo. Attenzione, può essere che fa i playoff, può essere che però intanto se riesce a salvarsi senza è un grande risultato più per Renato miracoloso e per dell'anno tutta la scorso. Comunità di Cammarate. È più miracoloso dell'anno scorso dove addirittura ha lottato per la promozione. Ora andiamo a Serra di Falco. Attenzione. Il Serra Cani Cattivi. Anche perché il mister è un grande amico mio, io allora fagli un appello. Lui sa perché io gli ho detto devi fare la forma, fagli un appello, nel senso stimoliamolo dobbiamo cercare di dobbiamo fargli il mental coach come Sandri, non lo so. Vengo io a fare il mental coach è solo una guerra. Adesso mi sa che dobbiamo passare agli amici. Noi facciamo un po' allora. Palermo e dintorni. No, però voglio un effetto particolare. Di che cosa? Per la promozione. Quindi stop e andiamo alla promozione. Piero. Ma che succede? L'Obama style. Obama style perché, sai, la campagna disegnata per Obama per sua prima candidatura alla presidenza degli Stati Uniti d'America è stata illustrata da un grande writer che è Obey e che ha utilizzato proprio questo stile. Con l'effigie di Obama, quindi avevo la faccia rappresentata con sotto la scritta Hope, speranza. Quante speranze hanno questi delfini di salvarsi quest'anno? Tutto il discorso per arrivare nei delfini. Quello che sta arrivando non si può fermare. Io ti dico una cosa, io non demordo, dice vabbè, 3-0. Allora, intanto è stato, dobbiamo essere, i delfini. Ma vabbè che, scusa. Ma mi sembra Perugiano. Vabbè che... Ragazzi, io non so mentire, non ce la facciamo. Cioè ci dico sempre, ma tu, che 3-0. Dai, 3-0, dobbiamo stare attenti perché questa squadra fa questa squadra ha dei grossi problemi realizzativi perché cerca di però ragazzi se non riusciamo a mettere palle nel canestro non si fa il discorso è che da nessuna parte. Non dico niente. E lui non dice niente. E invece no, aspetta, dai, parla, ma perché mi devi fare? No, io non dico niente, nel senso tipo, secondo me dico, non è... sono stati degli errori di valutazione Poi secondo me c'è qualcosa che in campo, i ragazzi stessi mi hanno detto che c'è qualcosa che in campo non è... Diciamola tutta. Non ha funzionato. A Salvo non è piaciuta la formazione. No, non a me, ma l'hanno detto loro. Ma a me chiamano. Tu non capisci. Cosa ci
Poteva essere. Io quello che voglio dire soltanto a chi ci ascolta è che la situazione è meno idilliaca di quello che può sembrare, fine e basta. Sì, ma qua Gare, no, non mi sbilancio. Noi siamo l'edicola che non mi sbilancio. Ognuno si guarda le cose in casa propria. Allora sei diventato come gli altri. Faccio il Rino Pitanza. Mi appitanzo. Ti sei pitanzito. Mi appitanzo. Io non lo so cosa vuole dire, quindi non parlo. Ora arrivano 2000 telefonate. Comunque, questa è una brutta sconfitta che lascia i Delfini a un punto, quindi una partenza, mi pare che anche lo scorso anno mi pare che è stato un po' balbettante. Lo scorso anno secondo me c'era un progetto diverso dove si puntava su dei ragazzi che avevano fame, su un allenatore che ha tuttora penso fame, quindi non penso che Cristian abbia la pancia piena, però non lo so, secondo me è cambiato qualcosa. Sì, un po' imborghesito questo. È cambiato qualcosa, Piero, non parlo di Cristian perché non l'ho visto lavorare ancora quest'anno, quindi, ma non penso, comunque, non lo so. Sì, perché? Perché vince, figlio, capisci? Vince! Attissiamoci. Chi ci fu, sa? Niente, Cus Sant'Angiolese. Speravo che... Allora, Cus Sant'Angiolese. Allora, si è vista veramente un'ottima gara, due belle squadre, due ottime squadre. La Sant'Angiolese ha fatto vedere che in casa è una squadra tosta e il Cus tutto a posto. Tutto a posto? Tutto a posto. Tutto a posto. Tutto a posto, amico, tutto a posto. Piero, ma la Castelbuonese che ha fatto? Ha perso 1-0. Tu Fabio, non ti fare sentire, io l'ho detto. Andiamo avanti. Vabbè, sai come? È un altro girone, quindi... Altre storie, altro paese, altre cose. E il Grande Carini 0-0 col Partinico, grande partita però. Continua questo... Mi sento la Fiorentina. Continua questo... Siamo viola di invidia proprio. No, guarda, questo trend positivo di Gigi, andate a prendere un punto a Partinico, campo che comunque difficile. È un campo difficile, si va a mettere a 4 punti e quindi come avevamo già detto, perché io ho visto che anche c'è stato un amichevole con la Palmombal, di cui come le grandi squadre Gigi Pestigiacomo ha messo in campo la Juniores perché giocava di sabato e quindi di giovedì non poteva far giocare la prima, e quindi anche i giovani comunque sono interessanti. Molto. Quindi questo Carini farà veramente parlare di sé da ora ai prossimi anni, quindi seguiamolo. Un segno. Allora, una squadra come l'Aragona, che uno si ci affeziona, ci vuole bene, proprio bene. A Favignana c'è andata adesso, ancora tipo, dicono, delle belle giornate, dicono che ci sta andando a gennaio. Comunque il Favignana è una bella squadra perché continua sulle fila dell'anno scorso, però questa Aragona, che dato a tutti per stradominare questo campionato, allora io 3-0 e 3-0, io non voglio dare peso a questa sconfitta, comunque 3-0 è pesante, però si è levato il suo peso da sopra, che guarda che Favignana sappiamo benissimo che è una trasferta terribile. Però ci andavi a dicembre, l'avrei capito. Però sai, noi abbiamo visto il Favignana a Palermo, quindi di conto, perché la trasferta come la facciamo noi per andare là, loro la fanno per venire da noi, quindi noi abbiamo visto un buon Favignana che si fa la trasferta ogni 15 giorni, quindi questa la dice lunga sulla qualità di questa squadra isolana, l'isola nell'isola. L'isola dell'isola, bravo. E quindi l'Aragona con questa un po' di squadra che ha, va a beccare tre pappine, e quindi forse sai, una sconfitta che potrebbe essere salutare per un bagno di umiltà magari. Quindi fa riflettere, che sconfitte sono brutte perché arrivano, però sono utili quando poi devi riflettere per migliorare e aggiustare qualcosina che non va, che magari la vittoria la nasconde, invece poi la sconfitta non viene, ti
ti sbatte in faccia quelli che sono dei problemi che ti possono risolvere il cammino di tutto il campionato. Scegli. Ma il tuo amico Paolo Scalia? Paolo Scalia, ma che conviene, mica la partita vinta 2-0 contro un grande Cefalù. Cavegna non muore mai. Mamma mia, perché già al primo tempo pareva che già, infatti i picciotti se ne stavano. C'è stato l'esordio di Davide Rizzo? Davide ha fatto 70, un tempo e mezzo, ma è una grande squadra, una grandissima squadra. I picciotti se ne stanno andando, per ancora non è venuta, c'è un secondo tempo che hanno fatto risuscitare un Cefalù che non muore mai, perché sono venuti fuori poi 2 rigori che bisogna sapere, io non lo so se c'erano, se non c'erano. Uno molto dubbio hanno detto, però uno molto dubbio. Però c'è stata questa rimonta che secondo me lascerà felici questi degli amici di Cefalù, perché contro una grande squadra che punta a vincere assolutamente, proprio in assoluto, punta il salto di categoria. A quanto pare stanno tentando di prendere Gianluca Cardinale, che è una ciliegina. Mica tipo Rizzo, Cardinale, una barca piena di soldi, cosa vuoi? Una ciliegina, è un molone. Ma appunto. Quindi se prendo anche Gianluca, il botto è completo, quindi vabbè, comunque è un pareggio, certo, l'avevi già vinta Paolo, era fatta, però alla fine a Big FM un pareggio contro il Cefalù, vabbè, una diretta aborrente, vediamo, dai. Ricordandomi che il Real Calcio ha battuto il Montemaggiore 1-0, ma Montemaggiore quest'anno deve stare attento, che faccia molta attenzione. Io credo che per oggi è tutto. Ma dai, salutiamo gli amici e gli amici di Rocca, onestamente. La vinceranno. Che cosa fa? Parli del Rocca di Caprilone che farà 4 gol a tutti. 4. Dice che facciamo un 4-4, invece no, 4-4-4. Facciamo un 4-4-4-4 che è meglio. Ma questo è ormai un cammino trionfale verso un obiettivo che è stato tolto ingiustamente, perché in eccellenza dovevano assolutamente esserci loro, e quindi lasciamo a voi le valutazioni su chi compone gli organici di questo campionato. E per oggi è tutto. Un saluto come sempre alla professionalità di mister Piero Gatto e Salvo Sorci. Signori, a buon rendere e ci vediamo lunedì prossimo. Ciao!